Era un party, aspetta, ah, al DC10, il party Paradise, giostrato e governato dal boss Jamie Jones Di cui poi Gingero succederà qualche chicca Lui mi dicono che è anche un grandissimo frequentatore di Ibiza e della Spagna in generale Sì, sì, soprattutto Santiago de Compostela A proposito di Ibiza, salutiamo il nostro amico Antonio Polipo che si sta govendo le sue vacanze lì A Ibiza, si sta divertendo un casino Antonio, carissimo Anche a Hawaii è stato Dopo la sua dispendiosa campagna elettorale Si sta rilassando Un po' di relax, un po' di figo, un po' di musica Un po' di, ah, così si fa Vai con i tuoi tentacoli Bene, nel frattempo mi dicono che dall'Ungheria abbiamo picchi d'ascolto, incredibile Abbiamo un... Sebastiano Go, cioè, Gingeros Non si spiega Non si spiega, ma è incredibile Cioè, la Bulgaria è connessa con Chiaravonte, signori Pensa, non c'è neanche il Wi-Fi in tutta la Bulgaria Ma loro, più del... cioè, quelle connesse sono più dei possessori di Wi-Fi Non si spiega Bene, vincendo dalla regia mi dice che anche Paolo Fornaro, noto speaker di Radio Telelocale Ha una foto con i cugini di campagna Tu hai quella con... Tu hai quella con King Lui è quella... Preferisco quella con i cugini di campagna, personalmente Perché è storia, voglio dire Una foto con King Ora la pubblicheremo Penso Sì, sì, Ibiza appena ha finito il suo set Che era un set Era un pre-party, diciamo, quasi Era un pre-party Ha finito il set E poi si è prestato a... A fare la foto con i suoi... Ok, ok, ho capito chi è King C'era anche io E non te lo ricordi, Giovanni? No, no, non ricordavo Perché, infatti, Giovanni, Giovanni Giovanni, va bene Giovanni, scusa, ma tu Cosa facessi? No, no, ragazzi Ma tu che cosa fai, Ibiza, Giovanni? Ah, tra virgolette Era un... Abbastanza fuso Eh, eh, eh Eh, eh Eh, eh Si dice È la magia di Ibiza Eh, vai Cioè, Giovanni Voglio dire Che cose le persone possono capire male No, proprio Questo istante Quando l'hai già detto Di King Al Paradise Al DC10 Non mi ricordavo tu Sì, ma non mi ricordavo che c'era voi Col corpo era presente E ricorda anche il momento In cui Lorenzo ha scattato il set Perché ho detto Accida, Erbolina Cosa fa la regia? In un momento di lucidità Ti sei accorto Sì, sì Comunque confermo Un ottimo set di King In un grande morale Attenzione In un bel party Sempre live set Come al solito Eh, mi ricordo Niente Eh, parlando di cose più serie Eh, adesso vi passo Oltre a passare Il qui presente Color Le tracce di King Eh, sono delle tracce Cosate, dal grandissimo Eh, è sempre amatissimo Da Color Luciano Eh, adesso vi passerò Che non è Ligabù Che non è Ligabù No, assolutamente Dategli una mazzata Eh, specifichiamolo Così Specifichiamolo Eh, il grande Luciano Eh, queste non sono tracce Che Che sono uscite con L'etichetta Eh, cadenza Di Luciano Ma sono uscite In un album Eh, nell'album Vagabundos Vagabundos appunto Il party Eh, creato dall'Oceano Eh, sono delle tracce Che appunto Si, si prestano tantissimo Al, al, a, a Quello che vuole Eh, vuole creare Il party Vagabundos E con questo Sono Ex, eh, Existence Ed Express Bene, bene Sempre di Kink Bene Get, get, get Get the box Get, get, get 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 Get, get, get Get, get, get Get, get, get Get, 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 get Get, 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 get Get, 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 get Get, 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 get Get, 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 get Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.